oltre il PowerPoint. Sì, si vede. Sì, eh? Allora, ciao a tutti e tutte. Eh, Prima mi presento, il nome lo vedete bello stampato in questo manifesto. Eh, Mi chiamo Marco Antonio Ribeiro Vieira Lima, sono brasiliano, sono un antropologo e anche un musicista e collaboro con il corso di perfezionamento da 2019, eh, dove abbiamo pensato a questo laboratorio Brasile. Fino all'edizione scorsa, ciò che facevo era, come noi abbiamo fatto dentro della colonna del corso, io ho fatto una traduzione di un libro che poi ho scritto anche un postfazio, una postfazione. Io ho accompagnato durante questi 4 anni il governo Bolsonaro, dandogli una definizione, vedendo come si sviluppava, e quali erano le tematiche di interesse per un corso di perfezionamento, portando fino all'anno scorso al primo anno del governo Lula, del terzo governo Lula. Questa volta io facendo un'analisi di congiuntura e di situazione storica. Questa volta mi sono già un po' stufato, diciamo tranquillo, di stare solo a accompagnare la congiuntura. Io ho pensato a cambiare il tema che vedete, ho dato il nome di razzismo, schiavismo e capitalismo. Temi molto generali che evidentemente saranno trattati cercando, non in questa lezione, ma nelle altre lezioni, cercando di collegare al Brasile. I motivi vi spiegherò, posso anche spiegare adesso, dentro del sistema mondo capitalistico, nel capitalismo storico, come si dice, il Brasile è quello paese che ha avuto la più grande deportazione di schiavizzati africani. E da qua nascono tutte le conseguenze anche perché si discute di razzismo in Brasile. Allora, io sempre faccio un'introduzione, quella non ho cambiato perché mi aiuta a parlare di qualsiasi tema dentro di questo corso di perfezionamento, perché il laboratorio Brasile vi ho già spiegato. Era la possibilità di un studio teorico e critico su processi politici e le relazioni sociali che si incrociano e sono connessi al Brasile contemporaneo. In questo caso non solo il Brasile. Questo anno in particolare razzismo, schiavismo, capitalismo. Vi dico che in questa introduzione non tratterò di questi concetti, di questo. Noi siamo dentro di un corso di teoria critica. Allora, per me è importante che noi definiamo dove siamo, no? Che cos'è la critica? La critica si propone esaminare un campo di conoscenze, intenderlo e il sorgere di nuove alternative dentro di queste conoscenze. E non è soltanto rivelare degli errori, delle valutazioni sbagliate, ma di provare a ampliare questo campo di conoscenza.
dentro della critica, una politica di conoscenza sarebbe esaminare le basi delle nostre conoscenze nelle prese di decisione, in una prospettiva storica, esaminare il rapporto tra il potere e la conoscenza. In questo caso si farà molto di questo. E in questo esame la critica resiste, sfida o può scartare certe categorie di conoscenze. Al confrontarsi con alcuni dati che ci sono già, alcuni concetti, alcune teorie, si può anche scartarle. Se noi consideriamo critica come politica di conoscenza, non vuole dire che la nostra conoscenza sia vera, veritiera, ma che la verità della conoscenza è stabilita sotto condizioni che sono collegate al potere. Per cui in ogni discussione su verità o non verità, noi ci troviamo davanti a questa verità che potere è collegata. A questo si oppone il comportamento critico che mira a conoscere senza rinunciare a riflettere sulla natura storica del sapere prodotto. Qui c'è sempre un riferirsi alla natura storica, dove, quando è stato ciò. Perché questo concetto nasce in questo periodo? Se noi vogliamo andare più velocemente su alcuni personaggi che hanno parlato della critica, e qua non c'è nessun valore di appartenere o di seguire determinate linee, solo alla fine, questo sì, comprende l'organizzazione, secondo Kant, che cos'è la critica, l'organizzazione di descrizioni precisa delle questioni poste e la valutazione dei suoi significati originali. L'impegno infaticabile e costante delle persone nella conoscenza e nella sfida alle autorità. Invece, se facciamo un salto nel tempo, Foucault, la critica sarebbe un'attitudine, un ethos, l'analisi storica dei limiti che ci sono imposti in un esperimento con le possibilità di transcendere. Per cui questi limiti, collegati anche ai poteri, come possiamo transcendere, andare oltre. Ma quello che ci interessa di più, perché questo è collegato a dove nasce un po', no? Questo termine, teoria critica della società, alla scuola di Frankfurt, per cui legato in questo caso al suo direttore, Horkheimer, che dice alcune cose che per me sono valide per seguire il nostro percorso. La funzione della teoria critica diventa chiara se il teorico e la sua specifica attività sono considerate in unità dinamica con la classe dominante. Questo è un primo punto cruciale. Non stiamo parlando di qualcosa collegato, per cui la questione del potere, qualcosa collegato con le classi dominanti. Vogliamo partire da questo collegamento, in modo tale che l'esposizione delle contraddizioni sociali non sia solo un'espressione della concreta situazione storica, ma anche un fattore che stimola e trasforma. È l'orientamento all'emancipazione che permette di comprendere la società nel suo insieme. Noi siamo collegati, quel primo fattore, sono la classe dominata,
che permette per la prima volta la costituzione di una teoria in senso enfatico. L'orientamento all'emancipazione è il primo principio fondamentale della teoria critica. E secondo Horkheimer, teoria nasce veramente quando è collegata a un orientamento di emancipazione delle classi dominanti. L'orientamento alla emancipazione esige che la teoria sia espressione di un comportamento critico in relazione alla conoscenza prodotta nelle condizioni sociali capitalistiche e alle stesse realtà sociali che questa conoscenza intende intraprendere. Qua si lega, noi per conoscere abbiamo bisogno di questo comportamento critico che l'orientamento all'emancipazione ci dà. Questo comportamento critico è il secondo principio fondamentale della teoria. E ancora, la teoria critica vede la realtà come un campo di possibilità, non solo come un campo dato. Il problema è che dice Horkheimer che la conoscenza della realtà sociale è un momento dell'azione sociale, proprio come questo è un momento di quello. Chiaro? Di qua parlare dopo che uno ha descritto tutto il capitale mi sembra quasi difficile, molto difficile. Per questo il compito principale della teoria critica, fin dalla sua prima formulazione nell'opera di Marx, è stato quello di comprendere la natura del mercato capitalistico. Lo sforzo analitico di Marx è fondamentalmente finalizzato al superamento del dominio capitalistico, orientamento all'emancipazione, ancorato nella costruzione di esseri umani liberi e uguali. Pertanto la teoria critica può essere confermata solo nella pratica di trasformazione delle attuali relazioni sociali. Io porto sempre questo slide, che è un slide del pensatore, dell'attivista, del militante Frantz Fanon. In questo caso noi siamo proprio sull'argomento dove lui è stato, principalmente domani, sarà citato tantissime volte, perché questo libro, Pelle nere, maschere bianche, è fondamentale per fare una discussione sulla questione del razzismo. È il suo primo libro. E lui finisce questo libro con questa frase: «O corpo mio, fa sempre di me un uomo che interroga». Lui parte della sua condizione di, nel caso, un momento, di studenti che viene che sta studiando in Francia, che sta prendendo il diploma di medico, laurea in medicina, e si interroga sulla sua pelle, la maschera bianca, sulla società francese detta universalista, con dei diritti umani, e è questo il suo corpo che lo ha fatto interrogare. Questo per me è sempre stato, anche quando facevo, ma in questo caso facevo le lezioni sulla situazione brasiliana, partire dalla mia condizione anche per interrogare la realtà. In questo caso
su razzismo, schiavismo e capitalismo, questo è l'obiettivo. E vorrei anche che fosse un modo per voi interrogarvi. Qualcuno sa dire chi è questo uomo? Le lezioni sono state pensate a partire da questo uomo. L'immigrante bengalese, cui è stato ha perso il braccio, è stato buttato praticamente nella spazzatura in Latina, bracciante, immigrante. E cosa faccio? Condivido l'audio del computer o no? La mi chiede di... No, perché è venuta fuori questa animazione, loro... Non... Chi sentono? Voi sentite quello che sto parlando, no? Datemi un ok, perché mi è venuta questa finestra. Nessuno mi risponde? Non c'è nessuno? C'è qualcuno che ascolta? Da casa si sente, sì. Ah, ok. Ok, va bene, tolgo. Quando è successo questo fatto, ho detto adesso dobbiamo interrogare sulla questione del razzismo, principalmente quando ho visto l'intervista del suo datore di lavoro, che non metterò qua la foto, non mi interessa, ma che c'è qualcosa nel posto dove vivo che è strappolato. Suo corpo è il mio corpo che interroga. Allora, a questo momento noi inizieremo proprio quello che io vi ho portato per oggi, che è abbastanza veloce e tranquillo, perché i temi proprio razzismo, schiavismo e capitalismo li affronteremo nei 3 prossimi incontri. Mentre venivo, pensavo se, perché la mia idea era parlare di razzismo, di schiavismo e di capitalismo, proprio divisi così. Se magari metterò tutto questo insieme perché è tutto molto collegato. Per cui dovrò cambiare qualcosa, non devo vedere stasera. Ma io inizierò da una questione che non è citata nel programma, che è il termine razza, che io ho messo qua una definizione di un studioso di razzismo, Francisco Bittencourt, che lui dice razza è un termine instabile. Instabile perché è un termine che poi vedremo per noi, in quanto società umana, esseri umani in relazione sociale, è un termine assurdo, ma che esiste e che è nato, che ha una storia come è nato. Ma non vuol dire che prima che nascesse questo termine, che avesse un senso questo termine nell'Europa, non ci fosse razzismo nel mondo. Anche perché il termine razzismo nasce nel secolo scorso, molto dopo il termine razza. Il concetto di razzismo, che razzismo è già un concetto. Razza è quasi difficile dire che sia un concetto, perché è instabile, prende tante forme. La parola inizia
a essere impiegata durante il Medioevo come sinonimo di casta applicata alla coltivazione delle piante e all'allevamento degli animali. Perché razza non nasce come termine nel campo delle società umane. I greci chiamavano etiopi perché dicevano la pelle bruciata. Etiopi viene un po' da questo. Avete mai pensato etno-etiopi? Mm? Eh, ma razza non c'è un'etimologia che venga da così. Questo non significa, e questo è un problema, perché significa mettere dentro del continente europeo tutta la carica che la razza ha un perché, noi vedremo, nasce però questo termine che inizia a avere varie connotazioni, instabile. Il termine razza, per quello che ci riguarda, opera su due registri fondamentali che si intrecciano e si complementano a vicenda. Come caratteristica biologica, in cui l'identità razziale è attribuita a un tratto fisico, nero, giallo, pelle rossa o viso pallido. E una caratteristica etico-culturale, in cui l'identità è associata o a un'origine geografica, alla religione, quello è musulmano, dico musulmano, e dovrò mettere un'origine geografica immensa nel mondo, o islamico peggio ancora. Alla lingua, io chiamo arabo tutti quelli che sono musulmani, quando il persa non è una lingua araba, o ad altri costumi, o a un certo modo di esistere. Se quello ha una religione, ha un'origine, lui, razza può essere messa dentro di questo. Se dico nipponico, metto una razza. Alla fine del periodo medievale, questo avrà molta conseguenza su quello che noi studieremo, usato come definizione di lignaggio nobile in Italia, no, non questo, ma il prossimo, in Italia e Francia. Nel 1684 il francese Bernier impiegò il termine nel senso moderno della parola, che è il senso che c'è nella Costituzione italiana. Nella Costituzione italiana c'è il termine razza, per classificare la diversità umana in gruppi fisicamente in contrasto. Nei secoli XVI e XVII in Francia iniziò a essere utilizzato per distinguere i Galli dei Franchi. La razza dei Franchi, che Obelix nasce qua, diciamo così. Ma qua è il punto che è importante per noi.
nella Spagna della Reconquista. Sapete che cos'è la Reconquista? Quando gli spagnoli hanno riconquistato la penisola iberica e hanno preso il regno di Granada e, diciamo così, espulso i Mori, i Mamelucchi, dati i nomi che volete. E è allo stesso tempo che parte l'espedizione di Colombo, diciamo, di Castella e di Aragon, del regno di Aragona, per il Nuovo Mondo, detto Nuovo Mondo. Stesso anno, 1492. In questo periodo, fine del secolo, XV secolo, il XVI, andando sul XVI secolo, inizia anche nell'ambito del Regno di Castella e di Aragona, ultracattolici, una persecuzione contro i nuovi cristiani, che era come si chiamavano cristãos novos, come si fa in Portogallo, perché è lo stesso, succede in Portogallo, che erano gli ebrei. Io ho messo, questo è un testo originale che c'è, che ho messo anche l'anti-islamismo, perché manca un testo originale di Balibar questa cosa, l'anti-islamismo. Si è tradotto in un'esclusione genealogica basata sulla purezza del sangue. Il cristiano nuovo, l'ebreo, ha un sangue, la mala sangue, non è pura, mentre la razza partiva alla conquista del nuovo mondo. La razza che ha un buon sangue. Allora il termine razza acquisisce un significato etnico e fu poi usato anche per i nativi americani, e africani portati in America, coatamente in America. Anche lì iniziano ad avere altre razze. Pertanto, nel contesto iberico, quando dico iberico non dico solo il nuovo regno di Castiglia e Aragona, ma anche Portogallo, che si era già costituito come Stato molto prima. Il contenuto semantico si sviluppò attraverso un sistema gerarchico di classificazione etnica. Tranquillo? Qua? XVIII secolo. Il termine razza era anche usato in Europa per riferirsi al genere femminile. Anche le donne erano una razza. E qua, come noi stiamo parlando dentro dei bias, no? Dei pregiudizi, facciamo una parentesi per dire che il più antico pregiudizio è la misoginia. È quello che separa uomo da donna. No? Eva, peccatrice, e così altre cose. Lilith. E in generale per indicare una varietà di esseri umani. Notate quanto è instabile questo termine. Nelle situazioni storiche si stabilizza per un'altra, per interessi diversi. Non è un caso. E
da questi interessi di situazioni diverse possono sorgere situazioni di razzismo. Ma è l'illuminismo che ci porterà a discutere questa questione in termini contemporanei. È la modernità dentro di un sistema che vedremo alla fine della lezione che ci porterà a poi dopo discutere di schiavismo, di razzismo, di capitalismo. Dal punto di vista intellettuale, l'illuminismo creò gli strumenti che avrebbero permesso di confrontare e poi classificare, questa parola è importante, la classificazione. Ricordate che il primo termine nasce classificando piante, animali, più diversi sulla base di caratteristiche fisiche e o culturali. Mi è mancato e o. Quando io qua ho messo un nome originale, ma tutti noi abbiamo studiato, almeno nelle scuole italiane, come Linneo. È lui che fa la classificazione, che porta l'Homo sapiens, e che le classificazioni delle specie, e fa anche una classificazione di razze, dandogli forgiando dei tipi per ogni razza. E guardate che stabilendo evidentemente una gerarchia. Ora, questo è del secolo XVIII, penso che sia prima. Comunque, magari poi dopo vi confermo, magari ho sbagliato qua. Vedete, iniziamo da basso. Il conquistatore, l'europeo, è bianco, e qui è un colore, entra un colore. Non ho mai visto un europeo bianco. Non esiste pelle bianca. Bianco è questo. Sanguigno, ingegnoso, inventivo, guidato dalle leggi. Guardate che sono le caratteristiche dei conquistatori. L'africano, che noi tratteremo questo tipo, nero, flematico, astuto, pigro. I neri, gli africani in quel momento, che cosa si faceva? Si prendeva il pigro e li portava in America a lavorare nelle piantazioni. Loro erano pigri, negligenti, guidati dai capi. Devono lavorare coattamente, vivere coattamente. L'asiatico, dove anche lì eravamo arrivati con il portoghese, poi olandese, inglese, giallo, non ho mai visto una persona gialla nella mia vita. Ma malinconico, guidato dalle opinioni e dai pregiudizi. Stiamo parlando dell'asiatico, della Cina, del Giappone, delle Filippine.
l'americano Moro, così, la pelle rossa, colerico perché è andato contro, no? Testardo, amanti della libertà, guidato dalle abitudini, che secondo me o è una cosa o l'altra. Non siamo della libertà o guidati dall'abitudine. Questa è una classificazione che poi avrà tantissime altre variazioni tra le teorie presuntamente scientifiche dell'euginia, che noi parleremo domani. Questo è un scienziato illuminista. Cosa serve questa classificazione? A cosa serve classificare in questi tipi se non a stabilire una politica la classificazione razziale degli esseri umani è servita come una delle tecnologie, stiamo parlando quasi un linguaggio di Foucault, tecnologia del colonialismo europeo per l'assoggettamento e la distruzione delle popolazioni nell'America, in Africa, in Asia e in Oceania. Perché è l'unico, è una delle tecnologie. Fare una classificazione così, se io ce l'ho un moro colerico, testardo, lo uccido. Non riesco a farlo essere guidato dai capi, lo uccido, lo sterminio, tanto e così via. Sono cose che hanno ma è questo stesso illuminismo che divenne il fondamento filosofico delle grandi rivoluzioni liberali. Le rivoluzioni inglesi, nordamericane e francesi avevano dietro una filosofia illuminista, anche se la rivoluzione americana non ha liberato i nordamericani dallo schiavismo. Anche se la rivoluzione inglese non ha abolito la nobiltà e anche se la rivoluzione francese, vedremo, è andato contro l'ideale della libertà. Ma queste rivoluzioni, dentro quello che si stava progettando, e principalmente la rivoluzione industriale inglese, in cui la composizione dell'uomo universale, gli uomini sono universali, diritti universali, ragione universale, indicava la vittoria di una civiltà. L'uomo universale era l'europeo, bianco, sanguigno, ingegnoso, inventivo, guidato dalle leggi, che sono i diritti universali, la ragione universale. Ma pochi anni dopo, la più grandi queste rivoluzioni sociali, arriva a un grande problema, la rivoluzione haitiana. Ho messo qua il libro, che è uno dei libri
i Giacobini neri, ritrovati di C.L.R. James, magari parleremo ancora di lui. Alla fine del XVIII secolo, 1791, il progetto di civiltà illuminista, basato sulla libertà e sull'uguaglianza universale, avrebbe incontrato il suo grande bivio, la rivoluzione haitiana. Perché? C'è qua un sottotitolo di questo libro, cioè i Giacobini neri, già fa un riferimento alla rivoluzione francese, no? La prima rivolta contro l'uomo bianco. Non è la prima rivolta contro l'uomo bianco. Comunque è questo il problema. Gli schiavi della più riuscita colonia, la perla dell'impero francese, si rivoltano basato negli ideali dei giacobini, si rivoltano contro la schiavitù, prendono in mano l'isola che poi oggi è divisa, la Spagnola, era chiamata quando è stata Spagnola, Haiti Santo Domingo, no? Oggi sono due stati. Io ho insegnato anche per 2 anni nelle scuole superiori e mi hanno dato la prima volta una classe, una quarta, no? Storia e filosofia, terza, quarta e quinta, no? Una quarta di storia, dove c'era la rivoluzione francese nel quarto anno, no? Un liceo scientifico. E quando si studia, e nel libro testo che si studiava la rivoluzione francese, non si citava la rivoluzione haitiana. Allora sono andato dalla mia coordinatrice e ho detto, come mai? Credo che si citi ancora oggi. No, questo è 2 anni fa, 3 anni fa. Non si cita la rivoluzione. Noi abbiamo percorso, c'era un libro dove c'era un riguardo sulla rivoluzione haitiana, che non era il libro di testo che era stato adottato. Non c'è, non esiste, ma è comunque una rivoluzione con tutti i problemi che sono seguiti, vittoriosa, in nome di libertà, ugualità e fraternità. Con la rivoluzione di Haiti è diventato chiaro che il progetto liberale illuminista non rendeva tutti gli esseri umani uguali. Questa è la prima. Ne avrebbe fatto riconoscere tutti gli individui come esseri umani. A che ora siamo? Vediamo. E questa è una questione che io trovo che sia importante per discutere poi di razzismo. Possiamo anche discutere perché la rivoluzione haitiana ha avuto dei problemi fino ad oggi, e ne ha. Perché il blocco delle potenze europee e degli Stati Uniti contro gli haitiani, l'indennizzo che gli haitiani hanno dovuto pagare a Francia, Stati Uniti, Spagna e Inghilterra. E magari si può capire quando si parla di Haiti. Il problema che quella rivoluzione ha portato in Brasile, per esempio, come esempio di rivolta contro la schiavitù, in tutto i Caraibi. Vediamo domani? Okay.
la cosa è che è diventato chiaro che non tutti gli esseri umani erano uguali, perché c'era una classificazione. Il progetto illuminista significava che i neri non erano una razza inferiore, non erano civilizzati. Un secondo momento che poco si studia anche nelle scuole superiori, e ho visto anche, è che poco si parla di questa conferenza del 1873, che è la conferenza di Berlino. Dopo la grande crisi del capitalismo nel 1873, porta le grandi potenze europee a riunirsi in conferenza per fare che cosa? Spartirsi l'Africa, che era anche una concorrenza contro l'impero portoghese, che era molto vasto in Africa, era l'impero coloniale che è più rimasto, no? Tutta l'Angola, tutto Mozambico, una parte della Namibia, e dividere, principalmente far diventare il Congo paese centrale fino ad oggi per la grande ricchezza mineraria, come un mercato libero sul protettorato del Belgio. E noi, che ha la conferenza ha fatto una corsa ulteriore a dominare l'Africa. E allora è lì che la Francia occupa il Dahomey e tutti gli imperi, le potenze europee diventate imperialisti, neocolonialisti, che erano più nel litorale dell'Africa, si addentrano e prendono tutta l'Africa, dividono e fanno questi tanti di paesi che poi dopo nel secolo scorso sono diventati. Prima qua si vedete, si chiamavano ancora il Sudan e tutta la parte centrale, la Libia è divisa e data a chi? All'Italia, no? E c'era già l'Italia. L'Italia aveva già invaso l'Eritrea e prendersi anche poi dopo qua verso l'Etiopia, eccetera. Qua è un momento importante anche di questa discussione. E noi abbiamo bisogno di portare la civiltà europea nel continente negro, nel continente africano. Epoca di invasione anche un po' prima dell'Algeria, eccetera. E in questo periodo, anche alla fine del secolo, XIX secolo, che il trionfo del nazionalismo in tutto il mondo occidentale portò a equiparare i termini razza, quello di nazione. Iniziano a avere delle nazioni che hanno una razza. Allora, per cui allora si capisce che si possa anche dire la razza italiana, come la razza francese, la razza tedesca, che non esistevano come nazione. E che porterà, e qua torno con la razza come un termine instabile, è solo quando il nazionalismo, incorporando il concetto di razza ariana, porta all'ascensione di Hitler, del nazismo, ma anche Mussolini parlava di razza italiana. Nascita di varie teorie razziali, solo quando questo
si internalizza, perché fino a questo momento noi abbiamo parlato di cose che vanno pian piano verso l'esterno. Quando questo concetto di razza, queste teorie razziali si internalizzano e causano la devastazione della seconda guerra mondiale, è che il concetto di razza inizia a essere contestato a livello politico-istituzionale. Si mettono in questione le presunte basi scientifiche del concetto di razza e la UNESCO, che nasce nel dopoguerra, inizia a discutere questa cosa del concetto di razza, chiama Claude Lévi-Strauss per fare dei testi, finanzia una ricerca in Brasile, perché il Brasile era detto un paese di democrazia razziale, e che la ricerca proprio rivolta tutto questo fa vedere che non era questa la questione. Allora questo termine inizia a essere messo anche in questione, perché c'erano varie presunte basi scientifiche che noi vedremo domani per giustificare il razzismo. Io sono antropologo e l'antropologia fisica, chiamata così, tratta tutta fatta su questi concetti. Su questi concetti c'è Lombroso in Italia, Gobineau in Francia, Schwachwitz in Svizzera e così vari che hanno, e negli Stati Uniti ci sono anche altri. Ma è un italiano, uno dei principali autori di uno studio di base scientifica, ossia se la genetica, se la biologia è scientifica, perché teorie di scienze umane sembrano essere scienze, lui che mette in questione sulle basi scientifiche del mappamento del DNA, del genoma, no? La parola razza stava a significare un sottogruppo di una specie distinguibile da altri sottogruppi della stessa specie. Era quello che noi abbiamo visto all'inizio. Ma la distinguibilità è inapplicabile nella specie umana, perché qualunque sottogruppo, anche un villaggio, è in media distinguibile da un altro, almeno in teoria, senza che ne derivi una gerarchia chiara che permetta di distinguerli. Le migrazioni frequentissime hanno creato una continuità genetica quasi perfetta. E anche questo continuo, i gruppi che formano la popolazione umana non sono nettamente separati, ma costituiscono un continuo, la continuità dell'immigrazione. Le differenze nei geni all'interno dei gruppi accomunati da alcune caratteristiche fisiche visibili sono pressoché identiche a quelle tra i vari gruppi. Inoltre, le differenze tra singoli individui sono più importanti di quelle che si vedono fra gruppi razziali. Allora si prendono due persone dette bianche e si vedono, e si studiano geneticamente, magari si troveranno più differenze tra un individuo bianco e un altro detto nero, un detto bianco, un detto nero. Ma se la razza non esiste, e questa è la sua instabilità, no? Come un concetto,
sono inficia l'esistenza sociale e psicologica delle realtà attribuite alla razza, perché sono secoli di storia, di politiche, di relazioni sociali. È dunque un costrutto socioculturale, non solo culturale come mettevo prima nelle mie lezioni, che va compreso e decodificato negli usi concreti che ne fanno l'individuo e o gruppi. Per cui allora, per comprendere perché nella Costituzione del 1948 in Italia c'è la parola razza, noi possiamo anche capire che nel 1938 era nata una rivista che aveva tra i direttori Almiranti, si chiamava Razza, e che parteciparono Fanfani, Spadolini, che era un concetto che è stato discusso ieri, domani metterò un po' vedrete un po' di questa rivista. Per cui questo costrutto sociale, quando si socioculturale, ecco, entra nelle persone, le persone pensano. E poi domani parleremo anche di questo, che le persone di un fenotipo bianco si considerano universali, non mettono mai, non sono mai visti negare uno sguardo per strada o un sguardo aggressivo per strada, che è quello che fa vedere nei suoi testi, come lo guardavano quando è arrivato in Francia. Il problema è che questo può dare alle persone. Ma ci sono dei risvolti. Gli afroamericani, principalmente i militanti oggi, afroamericani, usano il termine razza come espressione di identità collettiva. Negazione da negazione, negazione della negazione. E come strumento politico contro la discriminazione. Anche in Brasile questo succede. Afroamericani qua nel senso del continente, non solo del nord americano. Afrodiscendenti, so, magari sarebbe meglio mettere. Come un'identità collettiva, riprendere, diciamo, io sono negro, io sono della razza negra. Il concetto di classificazione razziale come costrutto sociale che serviva a giustificare le gerarchie è stato sovvertito. Per cui anche qua continua ancora l'instabilità di questo termine, perché passa a essere usato anche come strumento politico contro il razzismo. E adesso quello che andiamo verso la fine, quello che per dare dove noi andremo un po' a discutere. E qua, se non avete letto io posso suggerire il libro Razza, Nazioni e Classi di Etienne Balibar e Emmanuel Wallenstein, di cui molte cose in questo finale darò proprio tre o quattro citazioni di Wallenstein per collegare questo excursus che abbiamo fatto oggi come introduzione. Una cosa generale, in genere si pensa che il passato sia incastonato nella pietra e irreversibile.
In realtà il vero passato, il passato reale, è incastonato nella pietra. È stato lì, c'è stato. Non possiamo cambiare lì quel passato. No? Cioè, dall'altra parte, il passato sociale, il modo che noi intendiamo il passato reale, noi pensiamo che quello che noi sappiamo del passato sia il passato reale, ma è il passato sociale quello che noi, ognuno o gruppo, lo trasforma, lo impara. Nel migliore dei casi è iscritto nell'argilla umida, per cui può essere modellato di un'altra forma. Per cui noi abbiamo parlato di questa, diciamo, questa storia del termine razza, ma questo io l'ho fatto anche modellando questo passato. È nell'argilla umida, non è incastonato. Ma non fa differenza se definiamo il passato in termini di gruppi geneticamente continui, razze, sociopolitici, nazioni o culturali, gruppi etnici. Sono tutti costrutti di popolo. E qua io avrei con Agave molto da parlare del concetto di popolo, che è un concetto anche questo utilizzato, un'invenzione anche questa. Invenzioni del passato, fenomeni politici contemporanei. Sono invenzioni del passato, ma sono fenomeni politici contemporanei. Se noi mettiamo queste tre figure, no? Gruppi geneticamente continui, razze, sociopolitiche, nazioni o culturali, gruppi etnici. No? Qua io non ho fatto, perché sennò diventerebbe cosa, ma etnos è una parola che viene dal greco. La polis erano le città, etnos erano i barbari, non erano i cittadini. E da lì poi dopo, nell'altro secolo scorso, hanno preso un po' per andare contro il concetto di razza, iniziare a parlare di etnia, di gruppo etnici, cioè anche questo dentro dell'antropologia è un problema, perché queste definizioni sono sempre instabili. Ognuno di questi tre termini, razze, nazioni, gruppo etnici, dipende interamente, di questi tre termini modali dipende interamente da una delle caratteristiche dell'economia mondiale capitalistica. Per cui Wallenstein mette in collegamento con come vedere il sistema mondo, che è la teoria che lui, prendendo da Brodel e portando avanti in Italia Giovanni Arrighi, no? Sistema mondo. Il concetto di razza è legato alla divisione assiale del lavoro nell'economia mondiale. Per Wallenstein esiste l'opposizione tra centro e periferia. Perché il centro vuole dire maschio, bianco, erocentrico, e periferia, tutti gli altri, gialli, neri, geometri neri, e questa è la discussione. È una discussione, questo può fare questa divisione centro-periferia e capire il sistema mondo, e studiare il sistema mondo. E perché il razzismo esiste dentro della crescita del sistema capitalistico storico, come lo chiamano. Il concetto di nazione, che noi abbiamo visto che avevamo anche
abbinato con razza, vedete come queste cose, è legato alla sovrastruttura politica di questo sistema storico. Questa è una sovrastruttura agli stati sovrani che formano un sistema interstatale e ne derivano. Invece, il concetto di gruppo etnico è legato alla creazione di strutture domestiche che consentono il mantenimento di gran parte del lavoro non retribuito nell'accumulazione del capitale. Il lavoro domestico è il lavoro anche delle donne, no? Per cui dentro della teoria di Wallenstein, quello che non è retribuito invece è sostituito talvolta per le badanti, per quelle che puliscono gli uffici, che sono sempre gruppi, talvolta che vengono fuori anche come un gruppo etnico. Per cui lui fa questa divisione. Sono tutte discutibili, io sto dando la sua visione. Per cui, quando noi andremo a parlare di razzismo, di schiavismo e di capitalismo, prenderemo un po' di quest'idea di sistema mondo e vi chiedo di pensare in queste tre possibilità. Razza, nazione, gruppo etnico. Io non parlerò di questo in termini generali. Io parlo di razzismo, proverò a portare questo dentro della storia del Brasile, di schiavismo dentro della storia del Brasile e del Brasile in quanto dentro di questo sistema mondo come un paese, come un'economia periferica. Penso che qua è finita. Io con la mia amica cuore per le strade. Grazie, a domani, noi ci vediamo alle 3, domani alle 3, ok? Avete delle domande da qua, a casa? Questa era un'introduzione, lo volevo fare corta e l'ho fatta. Qualche domanda da casa? Poi non avete domande? Tutto? Grazie a voi. Mi devi dare una mano qua poi a mandare via alle 5.